Pronti alla prova a non ridere? Creeper, creeper, non mi piacciono i creeper, vai via Come non ti piacciono? Mi faccio esplodere Come hai fatto a farla così enorme? Eh, perché è una maschera di carnevale, la mia testa è dentro Ah, ok, ho visto adesso Ma siamo in anticipo per carnevale Però oggi ci sarà qualcun altro che avrà a che fare con le feste Ho deciso che parto io oggi Sì, ho deciso da solo Che parto da solo Allora lui si fa tutto da solo Però No, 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 diciamo che mi trasformerò in qualcosa Che farà felici tutti voi Quindi secondo me è positivo Ma l'ultima volta che ci volevi far felici hai iniziato a cantare È vero, è vero Io vi avevo detto che vi avrei fatto felici quando ho cantato Eh sì, sì, e non ci hai fatto felici per niente Avevo pianto un sacco Effettivamente ho mentito abbastanza in quel caso Però questa volta vi faccio felici perché avrò dei doni Eh? Ok Eh, mi piacciono i regali Ok, allora Almeno incuriosisce Arrivo subito, arrivo subito Allora, facciamo così Dovrei essere anche abbastanza svelto Mi stanno sparando? No, sono frecce per farti felice Buon Natale Buon Natale Ma che buon Natale Ciao miei fanciulli In ritardo? Ma è passato? No, no, sono puntualissimo Scusate No Siamo a gennaio inoltrato Non è vero Siamo al 24 dicembre Ed è mezzanotte meno due minuti No, non è vero Sono arrivati tu in anticipo di due minuti A parte questo, scusa Ma poi tu non sei Babbo Natale Sei un pinguino No Sì? Sì Sì Che sia un pinguino Allora Ascoltate A me è stato detto che Babbo Natale stava male Mi sono travestito E sono venuto fin qui a portarvi i doni Se non li valete basta dirlo E me ne torno al polo nord A dormire Sì ma dovresti comunque controllare il tuo orologio Che forse non è proprio messo bene Anche il calendario Eh il calendario Soprattutto in ritardissimo Sapete quanto ci sono ghiacciai sciolti Cioè è difficile arrivare fino a qui Dovevo saltare da un ghiacciolino all'altro C'è avuto un sacco di tempo Quindi se volete i vostri doni Bene Altrimenti ho del carbone per voi Volete carbone? No Ecco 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 Faccio anche da Befana Ve lo dico Sono sempre regali gratis Quindi assecondiamolo Una che mi capisce c'è Meno male Allora Ho dei regali proprio appositi per ognuno di voi Quanti per ciascuno? Eh dipende dalla persona Da come sei comportata durante l'anno Da come mi tratterà Durante questi minutini In cui staremo insieme Ho mai detto che i pinguini sono fortissimi Lion ti ha già insultato Dicendo che sei un pinguino Eh io non vorrei dire però I pinguini sono bellissimi Un pinguino Fere Una corona Ok Mi piace È bello Sappiamo tutti che adori le corone La indosso subito Quindi secondo me è la cosa giusta Poi Anna Io so che ti piacciono le chiavi E questa qua sembra particolarmente interessante e magica Oh ma grazie Secondo me porta in delle dimensioni davvero particolari E poi per Lion Ho pensato che questa spada potrebbe essere interessante Eh ma è bellissima Eh Guarda com'è grossa Ci posso ammazzare di tutto Esatto Esatto Specialmente i pinguini No no i pinguini Hanno già abbastanza problemi E poi Perché mi sembra giusto celebrare questo momento C'è un waffle per tutti Uno Oh i waffle Ehi bello Sì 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 Ma tu dai un attimo A me sembra un pochino strano Ma di solito quando tu fai queste cose c'è sempre la fregatura Eh infatti Infatti Ci sono di quei regali che però prevedono l'abbonamento Ma qua uno non può neanche essere gentile È sicuro Così è così Prevedono l'abbonamento Eh infatti Che poi tipo non riesce a disdire l'abbonamento E quindi passerei i prossimi vent'anni della tua vita Lo ammazziamo Così non dobbiamo abbonarci Eh mi sa di sì Allora Allora Beh la spada Lion potresti testare Fede e Anna le posso ancora perdonare Perché secondo me erano diciamo delle innocenti spettatrici Ma perché Ma signorino sta facendo da cattivo Tieni questa mela di carbone Mangiatela Che schifo E affogaci mangiandola Beh La butta Non è schifo Non ne voglio più Che schifo Colazione, pranzo e cena Ok E già hai iniziato a insultare No? Essere un po' scorbutico Ma in realtà siete voi che avete pensato Che io fossi una persona cattiva E malintenzionata E pensa ma ne indovinerai E comunque non bisogna mai fidarsi troppo Va bene Allora io te ne do una sicura E beh Forza perché di meno non posso Ok Ci avrei anche pensato Due Ok E la terza La prossima abbonamento Ok Ce l'ho Venga No non si prova Io Le ne do tre Ok Proprio diretto Perché Non so come sapeva Che a me piacciono le chiavi Secondo me Neanche tu lo sai Lui si Ma mi chiedi una cosa Ma adesso Prova a non ridere È diventato un talent show Che gli diamo Il premio È più o meno sì Dovete valutare i regalini Beh anche io Ho intenzione di darne tre Più o meno per lo stesso motivo Per la corona Non per la chiave Ma per la corona Vabbè siete stati 8 è un voto bellissimo Grazie mille a tutti Sono davvero felice Ma non male Me ne vado così Waffle per voi Io sono indignato Grazie mille Ma senti Babbo Piquino È sempre apprezzato No silenzio Basta fare Regali Tieni un po' di Waffle Lion Forse perché Non li voglio I Waffle Vengono dati dopo i voti Quindi sono gentili a priori Ma scalzone Sì è una vergogna Per è tutto bene lì dietro? Sì Ma che succede? Ma che cosa? Ho avuto un incidente Ma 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 stai bene? Credo di sì Secondo me come sto Perché mi fa un po' male La terra Secondo me No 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 Sta bene Sta bene Ma è sicuro che sto bene? Ma io Ho una stecca delle fasce Lo stecchiamo Lo gestiamo Ma che volete fare? No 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 Sta benissimo Ma sei sicuro che sto bene? Non ci vado più dietro a quel sipario Se ci sono questi rischi Eh la terra Ma ma Questa inciampata Eh mi stavo preparando Mi è caduto tutto il palco addosso Capisci? E vorrei sapere se sto bene Bisognerebbe dare le colpe a Lion L'ha montato lui Forse che stavolta Si l'ha montato un po' male Secondo me dobbiamo Dobbiamo fare una ricostruzione Dell'incidente Sì Allora Vieni dietro Andiamo dietro Per la prima volta si va dietro Sì ma Mi fa male un po' la schiena A camminare Non so se è normale però È normalissimo Sta benissimo Sì sì tranquilla E tu dove ti trovavi? Qui dietro Ok E cosa è successo? E ho sentito un peso enorme Sopra di me Quindi sicuramente Mi è cascato qualcosa Proviamo proviamo Ok Per esempio Per esempio tipo così Vediamo se Aspetta Spostiamoci un attimino Tu stai lì eh Tipo così Una roba del genere Sì esatto esatto Ok Ok Anche se questa volta Mi è caduta in testa proprio Pia o meno Meno male Ho capito di più Ferma qui Così Dobbiamo per forza farlo Perché io non so se Sono a posto In questo momento È fondamentale per vedere Per il risarcimento Ma mi scusi Ma lei con gli envile Non è molto bravo È difficile prendere la via Ecco Sì Uguale Sì uguale a questo Ho capito Ho capito Ho capito Sì sì E quindi dicevo Secondo voi sto bene Ma non è che avete uno specchio Per vedere come io sto No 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 Non credo Perché rispetto Mi sento un po' di prurito in testa Quindi Secondo me Prego di avere qualcosa Che non va Sicuramente Secondo me se si butta un attimo in acqua Passa tutto Sì Una lavata passa tutto È un po' sporca Sì Sì Vado Buttati in acqua Vado qui sotto Sì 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 Vediamo se passa Ma un momento Sei tutta ferita L'acqua salata Infatti un po' brucia E pulisce Pulisce Quindi c'è qualcosa Che non va per forza Stiamo disinfettando No non stiamo disinfettando Io che sto uno specchio Perché voglio essere sicuro Di star bene Allora Allora Ce l'abbiamo Io come danni per l'infortunio Visto che il palco Non era ben assestato Ok E io ho anche l'assicurazione Antinfortunio qua Quindi vorrei la mia Le mie pozioni Per andarmene felice Ok Secondo me Dobbiamo farle pagare il palco Se no vi denuncio Dici No ti denuncio io L'aglio Che l'hai fatto Inbranata Sì la miseria Non l'ho rotto io Sei tu che l'hai costruito male C'è scivolata Ha dato una craneata Ha rovinato tutto Esatto Esatto Ha detto dell'emvir Ma lo sappiamo Che è scivolata da sola Lo sappiamo Era passato da poco Un pinguino Mi sento Sono qui sotto Tanto costava poco Il palco Non è un problema Sì infatti pazienza Allora Io Le do un 2 Che secondo me Può andare bene Per ripagare un po' Diciamo I suoi pernocoli I danni Sì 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 Credo che sia adeguato Ok Poi Anna Allora Io le do un 3 Per il risarcimento E per una pronta guarigione Grazie Soprattutto per quel pernocolo Io darei un 3 Perché così non denuncio l'organizzazione Sì anche perché ci passesti tu caro Ma questo è corruzione No senti qua funziona sempre così La corruzione quindi Oh madonna Sono il pirata barbateschia Ok Anzi in realtà ero il pirata barbateschia Perché da una cinquantina d'anni Sono morto E si vede Solo teschia Sì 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 E vi do l'informazione Che voi vi trovate Sulla mia isola del tesoro In questo momento Questa qui Sì Ma davvero c'è un tesoro Sì ma non faccia così Perché Sono anche un teschio Ma picchio eh Ah ok ok Allora l'ascolto L'ascolto Pensavo fosse un invito A cercarlo sto tesoro Ah chiedo per quello Possiamo parlarne Ok Ok Vedete io ho una pala Sì Sì la tiene in bocca Esatto Almeno si prova insomma Esatto Perché non posso scavare Sono uno teschio Non ho le braccia Come scavo Ok Quindi cosa succede Io vorrei tanto ritrovare Il mio tesoro Ma non posso Avrei bisogno Di un po' di braccia Forzute Pronti a questo compito Ma ci siamo noi Bene Ma mi scusi Sì Cosa se ne fa del tesoro Se è morto da cinquant'anni Eh Lascia stare Guarda che nell'aldilà Conta Conta E lo vedi che Poveri all'aldilà Non entrano Anche il tente d'oro Per comunque Affermare la sua posizione Ok Ok Tutto chiaro Tutto chiaro Guardi Prenda questa pala Questa Lei alla signorina Lassopra Un'altra pala Ecco qua Grazie Dovete aiutarmi A scavicchiare Perché dobbiamo trovarlo Riceveremo qualcosa in cambio E no che non Allora sì Quando lo troviamo Ce lo dividiamo Ok Va bene Allora va benissimo Non mi ricordo dov'è Perché ho sbattuto la testa Morendo E si vede Sì Si nota E quindi non mi ricordo Ok Quindi ci sta dicendo Che dobbiamo scavare ovunque Più o meno Ma Ricordo che era Sopolto Ammetto già passando la voglia Lo dico Qua è tutta Tutto erba qui Non è che Scusate Ok è un'idea Un'idea Guardi Allora Ecco qua Magari con la bussola Le torna in mente qualcosa No Lei usava la bussola Ottima idea Sta tornando in mente Di qua Di qua Da questa parte Di questa direzione Ok Da questa parte E qui Lo sento Lo sento E qui Per scavare Sì sì Me lo sento E proprio qua Scusi ma qui c'è pietra Non c'è Esatto Non abbiamo un trapano Eh Oh Si sta arrabbiando Sì perché Il pirata Teschia Zoppa È stato Lui me l'ha rubato E chi Sì Teschia Zoppa Teschia Zoppa Ok Ve lo descrivo Ve lo descrivo Aveva i capelli blu Era vestito un po' elegante Gli occhi neri Poi aveva Delle belle spalline Un po' dorate Chissà chi è Vero Anna Barbateschia Sì È lui Questo qua sotto Per caso Davvero Eh sì Dalla descrizione Per lo meno Mi assomiglia un po' Lei mi ha rubato il tesoro Allora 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 Mi scusi eh Ok Io non faccio il pirata Da una ventina d'anni Quindi se comunque Appunto Nel mio periodo d'oro Ho fatto qualcosa di brutto Mi dispiace Ma ormai Ma ormai è tutto perdonato Perché è passato un sacco di tempo Per favore Mi devi il mio tesoro Lo sai cosa c'era dentro Una mela Una mela Sì Una mela Solo una mela Ridammela Sì E me la sarò mangiata vent'anni fa Allora amico mio Non me ne frega nulla Fuori la mela Beh ma guardi Io ho soltanto un pesce Che mi è stato donato prima Quindi Beh Ho un waffle Se lo vuole Ho un waffle Un waffle È più buono È più buono Delle mele È mele Dai su Tutto a posto Ho io la soluzione proprio Massima Ecco qua guardi Una bella chiave Ma che schifo Ma state riciclando i ragazzi Magari apre un tesoro misterioso Ma no Ma smettila di lasciare le cose È proprio un pirata È proprio un pirata Guarda che vergogna Ma io ne do tre Perché a quanto pare Tempo fa Ho fatto una roba terribile Fere Vediamo un po' Fere non è molto convinta Io sono già decisa Perché ho disprezzato il suo waffle Esatto Quindi te ne do due Guarda Sono anche gentile Mi sembra ecco Anna Guarda Cioè io te ne volevo dare due Eh Però poi guardandoti Con quel faccino Tutto triste Le cose orribili Che ti sono successe Sopra la testa Non metti nemmeniti Perché sei un pirata Per essere così brutto Ho avuto una vita terribile Eh Scusa Scusa Già il fatto che si chiama Barbateschia Adesso non ho neanche più la barba Allora aspetto di vedere Come sarai tu Barbazoppa là Quando vuoi Eh Con quel teschio brutto Che ti ritrovo Non solo avrò i denti dorati Ma anche il naso Oh Che Salve Salve Ma che cos'è lei Un fantasma No Sono un cappottino Un cappottino Ma voi siete così Leggerini Non fa freddo Venite qui Venite Io mi fido Mi fido Sto cercando il mio padrone E magari E magari Ferma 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 Sto ferma Sto ferma Ferma Magari No Non va Non va È troppo magra No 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 Allora Uno un po' più grasso C'è Lion Vai vada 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 Vado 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 Ok La vedo abbastanza difficile Va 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 Ma dove va Sì Va Il mio padrone Il mio padrone Ma hai perso un cappottino Ma scusate Ti ricordi Io non ho mai comprato un cappottino del genere Ma magari l'hai perso Eh esatto Non ti ricordo Magari Ho capito Dimmi Era parte del tesoro di Barbateschia È un po' antico eh No Sembra vecchio Ma ma come è antico È un po' fuori moda dici Un po' fuori moda No Non è un difetto Poi diventi vintage La gente deve comprare il triplo Perché è vintage Quello è bello È una cosa positiva Ecco ecco È una cosa positiva Beh ti sta bene comunque Sì Si abbina molto Sì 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 Ci sta Di fare sta cosa è anche meglio Per quando Mi sto tattando Ah beh Sì cerca di prendere la forma Sai che penso di aver capito che cos'è Ok Questo è il capotto magico di Barbateschia Ah sì Eh aveva delle proprietà assurde Ad esempio Davvero? Eh ma è una roba che a te servirebbe tantissimo Tra l'altro Tipo tipo? Ti fa cantare bene Ma dai Sì ma non credo sia possibile Non lo ricordavo Ti giuro ti dona una voce di usignolo Mi dicono È una leggenda Fammi vedere Prova Io proverei giusto uno stornello Per vedere se è vero Andiamo? No ti prego We wish you a merry christmas We wish you a merry christmas We wish you a merry christmas And a happy new year Che roba brutta però eh Ha funzionato? Sì Meglio? Sì Un po' meglio Sì Un po' meglio Sì Davvero? Ma sono felicissimo Eh lo so Ma questo capottino me lo tengo per sempre Allora Eh lo so Vado a fare i concerti in tutto il mondo Soprattutto i cori del capottino erano eccellenti Davano quel nostro Davvero fantastici Allora Complimentone Scusate un attimo ma io devo già fare una cosa molto importante Uno Due E tre Se mi aiuta a cantare È già un voto assicurato Anche io non resisto È troppo carino Ma così vero? Eh vabbè è troppo carino Lion Che ci posso fare È super mega fantastico Che cosa devo fare? Allora Ti devo far sapere una cosa Sì Non so se te ne sei accorto Sì Ma siamo in un pareggio a tre persone con otto voti L'ho visto Cosa vuoi fare? Non lo so È la tua responsabilità Vuoi fare No non mi puoi lasciare Allora Allora Aspettate aspettate Vi dico io Allora O si fa vincere il cappottino O andiamo tutti in un pareggio totale E deciderà il pubblico No Deciderà il pubblico Beh È vero È vero Ok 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 Va bene Va bene Allora lasciamo Io avrei dato tre Vero Visto che È tipo Quando fanno i tilt di X-Factor Capisci Che lasciano Tipo i tilt Che lasciano Al pubblico Perfetto Teoricamente noi siamo tutti felici Poi quando uscirà il video Ci arrabbiamo Però finché non esce il video Siamo felici Esatto Quindi va benissimo Io il cappottino però me lo voglio tenere io Vedi Grazie a canzone We wish you are many cream Te lo posso rubare Jeff Sì sì Te lo posso rubare Vai vai Usalo pure Ti sta bene Grazie Il rose e il blu Stanno bene Eh lo so che stanno bene Beh ragazzi Lasciateci un like E se ne ho promuoto Per tutto il nostro video Potete considerarli Da iscrivervi pure Per vervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao ciao Sì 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 Grazie per la visione!